Amore, amore. Posso chiamarti 11? Perché? Perché la prima volta che ti ho vista era l'11 aprile. E che ci vai qui a Milano? La cantante? Più me. Te? Hairstylist. Noi. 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 Mi sono perdata. Ci sono anche le due parole qua dentro. Fammi l'amore. Gianna, vaffanculo. Sei bella pure tu, ma non lo sai. Se no, non cercheresti coraggio in questa merda. Io sono piena di coraggio. Ma sì? Guardati. Gianna, tu non ci sei. Non ci sei mai stata. Io non ti voglio per me. Ti voglio per te. Lo capisci? Mi hai detto ti chiamo. E non mi hai più chiamata. Non è vero. Io l'ho fatto una volta. Eri sempre occupata. Io il coraggio l'ho trovato. Io il coraggio l'ho trovato. Ciao.